Il castello celtico Il castello si chiama Dunwire Ecco qui siamo appunto a Kinvara Questa cittadina che porta il nome di re del mare Guardate che bei colori Siete proprio fortunati E questo è oceano Questo fa sempre parte appunto della baia di Golo Un'insenatura all'interno dell'enorme baia Un punto panoramico eccezionale Che è questo qui sulla destra Di sotto di queste colline È rimasto il pippeto di limo e di argillia 5 euro, please, for photos Grazie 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 Musica Fai la foto con il Santino Musica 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 Sonido Musica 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 Grazie a tutti.